Il tempo di digerire la sconfitta di Supercoppa per il Catania bisocca a scocca all'ora del debutto in campionato. Rossazzurri chiamati ad una pronta risposta opposti alla Roma ex ADJ Nettuno. Prima parte piuttosto equilibrata, rompere gli equilibri è la rete in acrobazia di Zurlo che approfitta dell'incertezza di Andrea Giordani. Vantaggio che dura pochi secondi con la rete di Valerio Giordani che dalla distanza batte Padiglia sul primo palo. Sul finire di primo tempo 1-2 prepotente dei Rossazzurri. Al decimo minuto Marco Giordani su punizione indirizza la sfera a fil di palo alla destra del portiere. Al dodicesimo Palazzolo uccella Andrea Giordani con una conclusione di pregevole qualità. Seconda frazione di gioco che inizia nel segno di Zurlo che firma al secondo minuto la sua doppietta personale con un lob delizioso che vale il 4-1. Conto che viene virtualmente chiuso al quarto con Palazzolo che si procura e poi trasforma il calcio di rigore. All'ottavo minuto gioco e incontro triangolazione tra Giordani e Zurlo conclusione del 23 rossazzurro che piazza all'angolino il pallone del sesto gol. Nella terza ed ultima frazione di gioco non accade nulla di rilevante. Ultimo squillo al dodicesimo la trasformazione vincente di Duarte che fulmina Barba Gallo e che fissa il risultato sul definitivo 6-2. Prima vittoria in campionato per il Catania Beach Soccer che saluta San Benedetto il Tronto e si proietta la tappa abruzzese di Basto che assegnerà domenica 11 giugno la Coppa Italia. Grazie! Grazie.